capace you know capace you know capace you know capace you know di yak di yak di yak di yak sopra ue ni sopra ue ni sopra ue ni sopra ue ni incidente jiko incidente dico incidente dico incidente dico avventura po ken avventura po ken avventura po ken in imporito osore imporito osore imporito osore imporito osore dico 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 as se SUDENI Già SUDENI Già SUDENI Prendere in prestito, calite Capace You know. Capace. You know. Di. Yak. Di. Yak. Sopra. Ueni. Sopra. Ueni. Incidente. Dico. Incidente. Dico. Avventura. Pouken. Avventura. Pouken. Impourito. Osore. Impourito. Osore. Essere d'accordo. Toysiru. Essere d'accordo. Toysiru. Permettere. Cioca siru. Permettere. Cioca siru. Già. Sude ni. Già. Sude ni. Prendere imprastito. Carite. Prendere imprastito. Carite. Tutti e due. rioho tutti e due rioho tutti e due rioho anche また anche また anche また anche また ambulanza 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 tra nona cade tra nona cade tra nona cade tra no naka de angelo tenshi angelo tenshi angelo tenshi angelo tenshi arrabbiato occo te ilu arrabbiato occo te ilu arrabbiato occo te ilu arrabbiato occo te ilu qualunque dore ka qualunque dore ka qualunque dore ka qualunque dore ka discutere shiqousuru discutere shiqousuru discutere shiqousuru discutere shiqousuru in giro mawari in giro mawari in giro mawari in giro mawari Asistere Esistere Sanc технолог Asistere Asistere Sanc nada Asistere Asistere Sanc jungle Asistere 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 また ambulanza 救急車 ambulanza 救急車 tra non accade tra non accade angelo tenshi angelo tenshi arrabbiato occotteいる arrabbiato occotteいる qualunque doreか qualunque doreか discutere sicioする discutere sicioする in giro mawari in giro mawari asistere sanca suru asistere sanca suru zveglio occite iru zveglio occite iru zveglio occite iru zveglio okkite iru mali warui mali warui mali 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 warui all kannestero basket ball ball basketball basket ball per la canestro basket ball per la canestro basket ball bagno yoku bagno yoku bagno yoku bagno yoku spiagge bici spiagge bici spiagge bici spiagge bici perché nazienarà perché nazienarà perché nazienarà diventare ninaru diventare ninaru diventare ninaru diventare ninaru Di attro a Ushiro ni Diatro a Ushiro ni Di attro a Ushiro ni Di attro a Ushiro ni Credere Shingilu Credere Shingilu Credere Shingilu Credere 信じる Apparteneere 属する Apparteneere 属する Apparteneere 属する Apparteneere 属する Sveglio Occite il Sveglio Occite il Mare Warui Male Warui Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Bagno Joku Bagno Joku Spiaggia Bici Spiaggia Bici Perché Naze nara Perché Naze nara Diventare Ninaru Diventare Ninaru Diadro a Diadro a Ushiro ni Diadro a Ushiro ni Credere Sinjiro Credere Sinjiro Apparteneere Zoku suru Apparteneere Zoku suru Accanto Sobani Accanto Sobani Accanto Sobani Accanto Sobani Meglio Yori Meglio Yori Meglio Yori Meglio Yori Fla Fla No Ai-da Ni Fla No Ai-da Ni Fla No Ai-da Ni Fla Mardere Yori Contro Ni möchte Contro Ni Ta Antro Ni e sti amaro nigh amaro nigh amaro nigh amaro nigh bloccare block bloccare block bloccare block bloccare block sangue che zechi sangue che zechi sangue che zechi sangue che zechi soffio bro soffio bro soffio bro soffio bro smusato niby smusato niby smusato niby smusato niby accanto sobani accanto sobani meglio yoriyoi meglio yoriyoi fra fra no ai da ni fra no ai da ni mordere mordere hitokuchi mordere hitokuchi kontro nitaishite kontro nitaishite amaro nigai ninaishite ninaishite bloccare blokk bloccare blokk sangue che zechi sangue che zechi soffio Puro Sofio Puro Zmusato Nibu Zmusato Nibu Un altro Pezno Un altro Pezno Un altro Pezno Un altro Pezno Publico Can客 Publico Can客 Publico Can客 Publico Can客 No Yosu Toiqutsu na No Yosu mercیں No Yosu Taimasu Noiosu. Nessuno. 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 Nulla. Nandemo. Nulla. Nandemo. Nulla. Nandemo. Nulla. Nandemo. Comunque. To ni kaku. Comunque. To ni kaku. Comunque. To ni kaku. Comunque. To ni kaku. Scusarsi. Shazai suru. Scusarsi. Shazai suru. Scusarsi. Shazai suru. Scusarsi. Shazai suru. Apprezzare. Kansha suru. Aprezzare. Kansha suru. Aprezzare. Kansha suru. Aprezzare. Kansha suru. O rompele. Braco. Kansha suru. O rompele. Braco. O rompele. Braco. Luminosa Acarui Luminosa Acarui Luminosa Acarui Luminosa Acarui Un altro Vezno Un altro Vezno Publico 観客 Publico 観客 Noioso Taikutsu na Noioso Taikutsu na Nessuno Darede mo Nessuno Darede mo Nulla Nandemo Nulla Nandemo Comunque Tonicaku Comunque Tonicaku Scusarsi Shazaisru Scusarsi Shazaisru Apprezzare Aprezzare Cansiasru Apprezzare Cansiasru Orompere Break Orompere Break Luminosa Acarui Luminosa Acarui Burtare Jisang Burtare Jisang Burtare Jisang Burtare Jisang Inset Bung Insetto Bung Insetto Bung Insetto Bung Calma Uchi cùi tà Calma Uchi cùi tà Calma Uchi cùi tà Calma Occizuita Capitale Chihong Capitale Chihong Capitale Chihong Capitale Chihong Capitano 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 Cura Care Cura Care Cura Care Cura Care Cartone animato Manga Cartone animato Manga Cartone animato Manga Cartone animato Manga Contanti Genkin Contanti Genkin Contanti Genkin Contanti Genkin castello shiro castello shiro castello shiro castello shiro causa genin causa genin causa genin causa Genin Portare Gisan Portare Gisan Insetto Bangu Insetto Bangu Calma Occizuita Calma Occizuita Capitale Chihong Capitale Chihong Capitano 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 Cura Kea Cura Kea Cartone Animato Manga Cartone Animato Manga Contanti Genkin Contanti Genkin Castello Shiro Castello Shiro Causa Genin Causa Genin Celebrare Iwau Celebrare Iwau Celebrare Iwau Celebrare Iwau Secolo Secchi Secolo Secolo Secchi Secolo Secchi Secolo Secchi A Buon Mercato A Buon Mercato Yassides A Buon Mercato Yassides A Buon Mercato Yassides A Buon Mercato Yassides ELABU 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 ELAVU CERCHIO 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 CLASS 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 INTELLIGENTE CASICOY INTELLIGENTE CASICOY SCALATA NOBOLU SCALATA NOBOLU COUSTA KAIGAN COUSTA KAIGAN COCA COLA COLA COCA COLA COLA COCA COLA COLA COCA COLA COLA RACCOGRIERE ATSUMERU RACCOGRIERE ATSUMERU RACCOGLIERE ATSUMERU RACCOGLIERE ATSUMERU UNIVERSITA università pettine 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 comico manga comico manga comico manga azienda paisha azienda paisha azienda paisha azienda paisha lamentarsi monkouyu lamentarsi monkouyu lamentarsi monkouyu lamentarsi monkouyu konfuzo kon nhanza selu konfuzo kon nhanza selu Confuso Conran sa se ru Confuso Conran sa se ru Costruire Tsukuru Costruire Tsukuru Costruire Tsukuru Costruire Tsukuru Coca-Cola Cola Coca-Cola Cola Raccogliere Atzumeru Raccogliere Atzumeru Università Karecchi Università Karecchi Pettine Kushi Pettine Kushi Confortevole Kaiteki Confortevole Kaiteki Comico Manga Comico Manga Azienda Azienda Kaisha Azienda Kaisha Lamentarsi Monkou yuu Lamentarsi Monkou yuu Confuso Konran sa se ru Konfuso Konran sa se ru Kostruire Kostruire Tsukuru Kostruire Tsukuru Kongratulazione Omedetou Kongratulazione Omedetou Kostruire Kongratulazione Omedetou Kontenere Fukumu Kontenere Fukumu Kontenere Kostruire Skakki Chesu Skakki Chesu Skakki Chesu Skakki Chesu Chineise Chunk accessible Chineise Chukuko Chukola Chokola Chokorai Chokolo Chokolo Chukolai Chokolo Chocolato Continua 持続する コピア コピーする コピア コピーする コピア コピーする コピア コピーする ボーラ パブル ボーラ パブル ボーラ パブル ボーラ パブル Atento Christmas Congratulazione Omedetou Congratulazione Omedetou Contenere Ficumu Contenere Ficumu Scacchi Chesu Scacchi Chesu Cinese Chucolato Chocolate Continua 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 Copy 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 Bolla Bubble Bolla Bubble Attento 注意 Attento 注意 Natale Christmas Natale Christmas Grotta Grotta Do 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 La scuola. HACCHIRI GUARBAROBA CROSETTO CORRETTA TADASHI CORRETTA TADASHI CORRETTA TADASHI CORRETTA TADASHI CHOSSE SECI CHOSSE SECI CHOSSE SECI CHOSSE SECI CONTARE COUNT CONTARE COUPLE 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 Coppia Couple Coraggio Yuki Coraggio Yuki Coraggio Yuki Coraggio Yuki Trane Onozoku Trane Onozoku Trane Onozoku Trane Onozoku Grotta Doctu Grotta Doctu Circo Sarkasu Circo Sarkasu Chiaramente Hakkiri Chiaramente Hakkiri Guarbaroba Closetto Guarbaroba Closetto Corretta Tadashi Corretta Tadashi Tose Tose Seki Tose Seki Contare Count Contare Count Coppia Couple Coppia Couple Coraggio Yuki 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 Trane Onozoku Trane Onozoku Scambio Koukan Skambio Koukan Skambio Koukan Skambio Koukan Kureare Skambio Sikam Pericoloso Hicien Pericoloso Hicien Na Pericoloso Hicien Na Pericoloso Chikena Buio Taku Buio Taku Buio Taku Buio Taku Morto Detto Morto Detto Morto Detto Morto Detto Caro Chikena Caro Chikena Caro Chikena Caro Chikena Delizioso Oishii Delizioso Oishii Delizioso Oishii Delizioso Oishii Dizionario Chikenshi Dizionario Chikenshi Dizionario Chikenshi Dizionario Chikenshi Diverso Chik nuo Diverso Chikau Diverso Chikau Diverso Chikau Difficile Muzukashii Difficile Muzukashii Difficile Muzukashii Difficile Muzukashii Scambio Koukan Scambio Koukan Kreare Tsukru Kreare Tsukru Pericoloso Kikena Pericoloso Kikena Buyo Dark Buyo Dark Morto Detto Morto Detto Karo Tsingaina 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 Delizioso Oishi Delizioso Oishi Dizionario Cisho Dizionario Cisho Diverso Cingau Diverso Cingau Difficile Musukashi Difficile Musukashi Diligente Kimbenna Diligente Kimbenna Diligente Kimbenna Diligente Kimbenna Dividere Wakeru Dividere Wakeru Dividere Wakeru Dividere Wakeru Doppio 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 D Durante, no aida ni. Presto,早i. Presto,早i. O. Doちらか. O. Doちらか. O. Doちらか. O. Doちらか. Altro. それ以外の. Altro. それ以外の. Altro. それ以外の. Altro. それ以外の. imbarazzato. 恥ずかしい. 恥ずかしい. imbarazzato. 恥ずかしい. imbarazzato. 恥ずかしい. imbarazzato. 恥ずかしい. ingegnere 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 diligente kimbenna diligente kimbenna dividere bakiru dividere bakiru doppio double doppio double disegnare dorou disegnare dorou durante no aidani durante no aidani presto haiai presto haiai ou dochira ka ou dochira ka altro soru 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 imbarazzato hazukashi imbarazzato hazukashi ingegnere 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 abbastanza jubunna abbastanza jubunna abbastanza jubunna accedere entrata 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 fuga escape fuga escape escape fuga escape mai i mamma de mai i mamma de mai i mamma de eccitare excite aspettarsi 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 Crepa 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 Strisciare Clouv'r Strisciare Clouv'r Strisciare Clouv'r strisciare kuroru abbastanza jubunna abbastanza jubunna accedere haiju accedere haiju entrata entrance entrata entrance fuga escape fuga escape mai imamade mai imamade eccitare excite eccitare excite aspettarsi chitaisuru aspettarsi chitaisuru poteva decita poteva decita crepa crack crepa crack strisciare kuroru strisciare kuroru attraversamento pedonale odanhodo attraversamento pedonale odanhodo attraversamento pedonale odanhodo corona curaun corona curaun corona curaun curaun corona curaun quotidiano mai nici quotidiano mai nici quotidiano mai nici quotidiano mai nici data codificato chizuke data chizuke data chizuke progettista designer progettista designer progettista designer progettista design a ottavo dai fachi ottavo dai fachi ottavo dai fachi ottavo dai fachi differenza sa differenza sa differenza sa differenza sa dinosauro kyôryu Dinosauro Chioriù Dinosauro Chioriù Dinosauro Chioriù Vertiginoso Memai che sulu Vertiginoso Memai che sulu Vertiginoso Memai che sulu Vertiginoso Memai che sulu Desiderio Jokubo Desiderio Jokubo Desiderio Jokubo Desiderio Jokubo Attraversamento pedonale Odanhodo Attraversamento pedonale Odanhodo Corona Kuraun Corona Kuraun Quotidiano Mai Nici Quotidiano Mai Nici Data Kizuke Data Kizuke Progettista Designer Progettista Designer Ottavo Dai Hachi Ottavo Dai Hachi Differenza Sa Differenza Sa Rinosauru Dinosauru Dinosauru Kioru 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 Vertiginoso Memae gasuru Vertiginoso Memae gasuru Desiderio Jokubo Desiderio Jokubo Pogli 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 Oni Kaku Oni Kaku Oni Kaku Oni Kaku undicesimo, dai giùici, undicesimo, dai giùici, undicesimo, dai giùici. Spiegare,説明する, esprimare,表現する, esprimare. 表現する, fallimento,失敗, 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 famoso,有名な, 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 colpa, ketten, colpa, ketten, colpa, ketten, colpa, ketten, favore, 好む, favore, conomu, favore, conomu, favore, conomu. Paura,恐re, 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 polvere, hoco,ri, polvere, hoco,ri, ohni, kaku, ohni. Kaku undicesimo, dai giùici, undicesimo, dai giùici, spiegare,説明する, spiegare,説明する, esprimare, 表現する, fallimento, fallimento,失敗, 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 famoso, 有名な, famoso,有名な, colpa, ketten, colpa, ketten, favore, conomu, favore, conomu, paura, osore, paura, osore, paura, osore, febbre, netu, febbre, netu, febbre, netu, febbre, netu, campo, fieldo, campo, fieldo, campo, fieldo, campo, fieldo, campo, fieldo, riempire, nuditzubushi, riempire, nuditzubushi, riempire, nuditzubushi, riempire, nuditzubushi, trova, 見つける, trova, miskeru, trova, miskeru, trova, miskeru, trova, miskeru, trova, ritul, UBI DITO UBI DITO UBI DITO UBI PRIMO SAI SHO PRIMO SAI SHO PRIMO SAI SHO PRIMO SAI SHO FISSARE NAOSU FISSARE NAOSU FISSARE NAOSU FISSARE NAOSU PAGIMENTO YUKA PAGIMENTO YUKA PAGIMENTO YUKA PAGIMENTO YUKA SEGUIRE FOLLOWSERU SEGUIRE FOLLOWSERU SEGUIRE FOLLOWSERU SEGUIRE FOLLOWSERU STRANIERO CAIKOKUKUJIN STRANIERO CAIKOKUJIN STRANIERO CAIKOKUJIN STRANIERO CAIKOKUJIN FEBBRE NETU FEBBRE NETU CAMPO CAMPO FILLDO CAMPO FILLDO RIEMPIRE NURITSUBUSHI RIEMPIRE NURITSUBUSHI TROVA MISUKERU MISUKERU TROVA MISUKERU DITO YUBI DITO YUBI PRIMO SAISHO PRIMO SAISHO FISSARE NAOSU FISSARE NAOSU PAGIMENTO YUKA PAGIMENTO YUKA SEGUIRE FOROWSERU SEGUIRE FOLLOWSIRU STRANIERO KAIKOKUJIN STRANIERO KAIKOKUJIN DIMENTICARE WASRERU DIMENTICARE WASRERU DIMENTICARE WASRERU DIMENTICARE WASRERU PERDONARE IURUS PERDONARE IURUS PERDONARE IURUS PERDONARE IURUS IL QUARTO TAIYON IL QUARTO TAIYON IL QUARTO TAIYON IL QUARTO TAIYON GUADAGNO RITOKU GUADAGNO RITOKU GUADAGNO RITOKU GUADAGNO RITOKU LA IMPANTEQ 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 ITEMELE IMPANTEQ , ITEMELE IMPANTEQ regalo 贍物 regalo 贍物 regalo 贍物 regalo 贍物 誰 与える 誰 与える 誰 与える 誰 Attaeru globo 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 Colla Nori Colla Nori Colla Nori colla nori dimenticare wasreru dimenticare wasreru perdonare yurusu perdonare yurusu il quarto taiyon il quarto taiyon guadagno ditoku guadagno ditoku generale ippantechina generale ippantechina ottenere shutokusuru ottenere shutokusuru regalo okurimono regalo okurimono dare ataeru dare ataeru globo grobo globo grobo colla nori colla nori obiettivo kouru obiettivo kouru obiettivo kouru obiettivo kouru yoi bene yoi grado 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 y noj tedesco as Cosa Droglia Cercere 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 Guida Kaido Guida Paido Guida Paido Guida Paido Palestra Gym palestra gym palestra gym palestra gym abitudine shukang abitudine shukang abitudine shukang abitudine shukang Obiettivo. Kouru. Obiettivo. Kouru. Bene. Yoji. Bene. Yoji. Grado. Gredo. Grado. Gredo. Diplomato. Sotsukyo. Diplomato. Diplomato. Sotsukyo. Erba. Kusa. Erba. Kusa. Drogeria. Shokuro fin. Drogeria. Shokuro fin. Kreshele. Sejjoh suru. Kreshele. Sejjoh suru. Guida. Kaido. Kaido. Guida. Kaido. Palestra. Gym. Palestra. Gym. Abiturine. Abiturine. Shukkan. Abiturine. Shukkan. Meta. Half. Meta. Half. Meta. Half. Meta. Half. Maniglia. Handle. Maniglia. Handle. Maniglia. Handle. Maniglia. Handle. Preferito. Schina. Preferito. Schina. Schina. Francese. Fransugo. Francese. Fransugo. Francese. Fransugo. Francese. Fransugo. Amichevole. Yasasashii. Amichevole. Yasashii. Amichevole. Yasashii. Amichevole. Yasashii. Frustrare. Jokkiu fuman. Frustrare. Jokkiu fuman. Frustrare. Jokkiu fuman. Frustrare. Ulteriore Bocs auto Gareggi Bocs auto Gareggi Bocs auto Gareggi Box auto. Careggi. Martello. Hamma. Martello. Hamma. Martello. Hamma. Martello. Hamma. Fazzoletto. Hankachi. Fazzoletto. Hankachi. Fazzoletto. Hankachi. Fazzoletto. Hankachi. Meta. Half. Meta. Half. Maniglia. Handle. Maniglia. Handle. Preferito. Schina. Preferito. Schina. Francese. Fransugo. Francese. Fransugo. Amichevole. Yasashii. Amichevole. Yasashii. Frustrare. Frustrare. Jokkyuhumon. Frustrare. Jokkyuhumon. Ulteriore. Sarani. Ulteriore. Sarani. Box auto. Careggi. Box auto. Careggi. Martello. Martello. Hamma. Martello. Hamma. Fazzoletto. Hankachi. Fazzoletto. Hankachi. Odiare. Kirai. Odiare. Kirai. Odiare. Kirai. Sentire. Kirai. Sentire. Kiku. Sentire. Kiku. Sentire. Sentire. Kiku. Paradiso. Tengoku. Paradiso. Tengoku. Tengoku. Paradiso. Paradiso. Tengoku. Pesante. Heavy. Pesante. Heavy. Pesante. Heavy. Pesante. Heavy. Nascondere. Cux. Nascondere. Cux. Nascondere. Cux. Nascondere. Cux. Escursioni a piedi. Hiking. Escursioni a piedi. Hiking. Escursioni a piedi. Hiking Storia Reksi Storia Reksi Storia Reksi Storia Reksi Passatempo Ciumi Passatempo Ciumi Passatempo Ciumi Passatempo Ciumi Vacanza Chiugitsu Vacanza Chiugitsu Vacanza Chiugitsu Vacanza Chiugitsu Onesto Sjōjiki na tokoro Onesto Sjōjiki na tokoro Onesto Sjōjiki na tokoro Onesto Sjōjiki na tokoro Odiare Kirai Odiare Kirai Sentire Sentire Kiku Sentire Kiku Paradiso Tengoku Paradiso Tengoku Pesante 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 Heavy Nascondere Kaks Nascondere Kaks Escursioni a piedi Hiking Hiking Escursioni Hiking Storia Rekishi Storia Rekishi Passatempo Chumi Passatempo Chumi Vacanza Chiugitsu Vacanza Chiugitsu Onesto Shōjiki na tokoro Onesto Shōjiki na tokoro Ospedale Pioin Ospedale Pioin Ospedale Pioin Ospedale Pioin Affamato Onakagasita Affamato Onakagasita Affamato Onakagasita Affamato O NACA GA SUITA FRIETTA I SOIDE FRIETTA I SOIDE FRIETTA I SOIDE FRIETTA I SOIDE SE MOSHI SE MOSHI SE MOSHI Se もし Importante Giùio Importante Giùio Importante Giùio Importante Giùio Introdurre Ciò chai suru Introdurre Ciò chai suru Introdurre Ciò chai suru Introdurre Ciò chai suru Isola Shima Isola Shima Isola Shima Isola Shima Marmellata Jam Marmellata Jam Marmellata Jam Marmellata Jam Vaso Chao Vaso Chao Vaso Chao Vaso Chao Lavoro Chobu Lavoro Chobu Lavoro Chobu Lavoro Chobu Ospedale Ospedale Pyo in Ospedale Pyo in Affamato Onaka ga suita Affamato Onaka ga suita Fretta Isoide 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 Se Moshi Se Moshi Isoide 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 Arkin Chobu Adelire giungla jungle appena tada appena tada appena tada appena tada conservare keep conservare keep conservare keep conservare keep ragazzo chitto ragazzo chitto ragazzo chitto ragazzo chitto cucina kitchen cucina kitchen cucina kitchen cucina kitchen gatti no co co gatti no co nico gatti no co nico gatti no co nico Conoscere Sì tè il Conoscere Sì tè il Conoscere Sì tè il Conoscere Sì tè il Lago Mizumi Lago Mizumi Lago Mizumi Lago Mizumi Linguaggio Kengo Linguaggio Kengo Linguaggio Kengo Linguaggio Kengo Adelire Sankasuru Adelire Sankasuru Giungla Jungle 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 Appena Tada Appena Tada Conservare Keep Conservare Keep Ragazzo Kitto Ragazzo Kitto Kuchina Kitchen Kuchina Kitchen Gattino Koneko Gattino Koneko Konochere Sitch Kete Konochere Kete Lago Mizumi Lagu Mizumi LINGUAGIO KENGO LINGUAGIO KENGO LAVANDERIA RANDORI LAVANDERIA RANDORI LAVANDERIA RANDORI LAVANDERIA RANDORI FIGRO TAIDANA FIGRO TAIDANA FIGRO TAIDANA FIGRO TAIDANA PRESTARE KAS PRESTARE KAS PRESTARE KAS PRESTARE KAS LIMITE KENTE LIMITE KENTE LIMITE KENTE LIMITE 限定 LINE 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 ASCOLTA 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 LINE ASCOLTA LINE ASCOLTA LINE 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 ELICOTTERO HELICOP'T A ELICOTTERO HELICOP'T A HELICOP'T A ELICOTTERO HELICOP'T A BRATCHO ho io abbraccio ho io abbraccio ho io abbraccio ho io lavanderia randori lavanderia randori figuro tai dana figuro tai dana prestare cos prestare cos limite gente limite gente linea line linea ascolta chico ascolta chico serratura rock serratura rock mal di testa zutu mal di testa zutu helicottero helicotter helicottero helicotter abbraccio ho io abbraccio ho io abbraccio ho io abbraccio ignora le helicottero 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 ho mo shiroi interessante o mo shiroi interessante o mo shiroi interessante japanese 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 Posare. Yocotawaru. Vita. Seikatsu. Vita. Seikatsu. Vita. Seikatsu. Vita. Seikatsu. Solitario. Sabici. Solitario. Sabici. Solitario. Sabici. Solitario. Sabici. Lotto. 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 Fortunato. Colna. Fortunato. Colna. Fortunato. Colna. Fortunato. Colna. Machina. Kikai. Machina. Kikai. Machina. Kikai. Machina. Kikai. Ignorare. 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 Mushisuru. Dentro. Naibu. Dentro. Naibu. Interessante. Interessante. Omoshiroi. Interessante. Omoshiroi. Japonesi. Japonesi. Nihonjiin. Japonesi. Nihonjiin. Pozare. Pozare. Yokotawaru. Pozare. Yokotawaru. Vita. Seikatsu. Vita. Seikatsu. Solitario. Sabishi. Solitario. Sabishi. Lotto. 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 Fortunato. Kouna. Fortunato. Kouna. Machina. Kikai. Machina. Kikai. Pazzo. Kulutta. Pazzo. Kulutta. Pazzo. Kulutta. Maniera. Mana. Maniera. Mana. Maniera. Mana. Maniara Manà Marzo Koshin Marzo Koshin Marzo Koshin Marzo Koshin Mercato Siijou Mercato Siijou Mercato Siijou Mercato Siijou Sposare Kekkon suru Sposare Kekkon suru Sposare Kekkon suru Sposare Kekkon suru Potrebbe Gogatsu Potrebbe Ngocsu Potrebbe Gottsu Potrebbe fazer Gokatsu Significare Mekin Significare Mekin Significare Mekin Significare Mekin Mekin medicina iagak medicina iagak medicina iagak medicina iagak citare genkyu suru citare genkyu suru citare genkyu suru citare Genkyu suru Metallo Kinzoku Metallo Kinzoku Metallo Kinzoku Metallo Kinzoku Pazzo Kuru'ta Pazzo Kuru'ta Maniara Mana Maniara Mana Marzo Koshin Marzo Koshin Mercato Sijo Mercato Sijo Spozare Kekkon Suru Spozare Kekkon Suru Potrebbe Potrebbe Gogatsu Potrebbe Gogatsu Significare Heikin Significare Heikin Medicina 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 Igaku Citare Genkyu suru Citare Genkyu suru Metallo Metallo Kinzoku Metallo Kinzoku Metallo Metallo Sijo Juhkan Mezzo Juhkan Mezzo Juhkan Mezzo Juhkan Mezzo Juhkan Mente Mendo MENTE Perdere MISU Perdere MISU Perdere Perdere MISU perdere miss momento 瞬間 momento 瞬間 momento 瞬間 momento 瞬間 i soldi o cane i soldi o cane i soldi o cane i soldi o cane movimento motion movement motion movement motion movement motion mossa 動く mossa 動く mossa 動く mossa 動く film era film era film era film era movie mossa museum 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 博物館 museo 博物館 dovere しなければならない dovere しなければならない dovere しなければならない dovere しなければならない mezzo 中間 mezzo 中間 Mente Maindo Mente Maindo Perdere Miss Perdere Miss Momento Shunkan Momento Shunkan I soldi Ocane I soldi Ocane Movimento Motion Movimento Motion Mossa Ugoku Mossa Ugoku Film Ega Film Ega Museo Moseo 博物館 Museo Moseo 博物館 Dovele Si naければならない Dovele Si naければならない Kyodo Tsume Kiyodo Tsume Kiyodo Tsume Kiyodo Tsume Bisogno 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 Kiyodo Vicino di casa Rinjin Vicino di casa Rinjin Vicino di casa Rinjin Nervoso Nervoso Kinchou siru Nervoso Kinchou siru Nervoso Kinchou siru Nervoso Kinchou siru Giornale SINBUNG GIORNARE SIMPATICO INE SIMPATICO INE SIMPATICO SIMPATICO INE A VOCE ALTA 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 Oceano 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 Olio Abre Olio Abre Olio Abre Olio Abre Chiodo Tsume Tsume Bisogno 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 Vicino di casa Rinjin Vicino di casa Rinjin Nervoso Kinchou siru Nervoso Kinchou siru Giornale Shimbun Giornale Shimbun Simpatico Iine Simpatico Iine A voce alta Ogoede A voce alta Ogoede Avviso Tsuchi Avviso Tsuchi Oceano Kaio Kaio Oceano Kaio Olio Abura Olio Abura Una volta Una volta Ickai Una volta Ickai Una volta Ickai Ickai Magnete Jishaku Magnete Jishaku Magnete Jishaku Magnete Jishaku Incontro Ikki Incontro Ikki Incontro Ikki Incontro Ikki Misurare Sokuteesuru Misurare Sokuteesuru Misurare Sokuteesuru Misurare Zokuteesuru Miracolo Kiseki Miracolo Kiseki Miracolo Kiseki Miracolo Kiseki Moderno Gendaino Moderno Gendaino Moderno Gendaino Moderno Gendaino Maggior parte Motto mo Maggior parte Motto mo Maggior parte Motto mo Maggior parte Motto mo Pulito Kichintoした Pulito Kichinto Pulito Kichinto Pulito Kichinto Rumoroso Souzausi Rumoroso Sōzō shī. Rumoroso. Sōzō shī. Niente. Nani mo nai. Niente. Nani mo nai. Niente. Nani mo nai. Niente. Nani mo nai. Una volta. Ickkai. Una volta. Ickkai. Magnete. Jishaku. Magnete. Jishaku. Incontro. Icci. Incontro. Icci. Misurare. Sōktēsiru. Misurare. Sōktēsiru. Miracolo. Kiseki. Miracolo. Kiseki. Moderno. Gendaino. Moderno. Gendaino. Maggior parte. Mottomo. Maggior parte. Mottomo. Pulito. Kichin to shita. Pulito. Kichin to shita. Rumoroso. Sōzō shī. Rumoroso. Sōzō shī. Niente. Nani mo nai. Niente. Nani mo nai. Pulpoh. Taco. Pulpoh. Taco. Pulpoh. Taco. Pulpoh. Taco. Spesso. Sibashiba. Spesso. Shiba shiba. Spesso. Shiba shiba. Spesso. Shiba shiba. Solo. Nomi. Solo. Nomi. Solo. Nomi. Ordine. Ciumon. Ordine. Ciumon. Ordine. Ciumon. Ordine. Ciumon. Proprio. Ciumon. Proprio. Ciumon. Proprio. Ciumon. Proprio. Ciumon. Pug. PACU. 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 dolore palazzo perdona polpo polpo spesso solo nomi ordine ordine proprio proprio pacco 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 dolore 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 paio paio palazzo chiuden palazzo chiuden perdona oncia perdona oncia genitori oia genitori oia genitori oia genitori oia passaggio pass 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 pace heaven glory peace truly glory peace beauty terfizionare campechina terfizionare campechina terfizionare campechina terfizionare campechina immagine casò immagine casò immagine casò Immagine Casuo Pezzo Peace Pezzo Peace Pezzo Peace Pezzo Peace Pilota Piroto Pilota Piroto Pilota Piroto Pilota Piroto Piatto Preto Piatto Preto Piatto Preto Piatto Preto Poesia Ci Poesia Ci Poesia Ci Poesia Ci Popolare Pogminute Poesia Popolare Poesia Poesia Band to Poesia Toesia Poesia pace heeva pace heeva perfezionare campechina perfezionare campechina immagine casò immagine casò pezzo peace pezzo pisu pilota pairoto pilota pairoto piatto preto piatto preto poesia ci poesia ci popolare piatto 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 Premio Show Premio Show Premio Show Premio Show Tirare Hiku Tirare Hiku Tirare Hiku Tirare Hiku Allievo Hitomi Allievo Hitomi Allievo Hitomi Allievo Hitomi Spingere Osu Spingere Osu Spingere Osu Spingere Osu Trimestre Sihanchi Trimestre Sihanchi Trimestre Sihanchi Trimestre Sihanchi Presto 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 Hayai Presto Hayai Presto Hayai Gara Gara Desu Gara Desu Gara Desu Gara Desu Hinku Afro Find Part 2 Part 2 Part 3 Part 3 Part 3 Part 3 Part 4 Part 4 Part 4 Part 5 Part 4 allievo hitomi spingere os spingere os trimestre sihanchi trimestre sihanchi presto hay hay presto hay hay gara gara desu aumentare ageru aumentare ageru aumentare ageru aumentare ageru leggere yomu leggere yomu leggere yomu leggere yomu velo real velo real velo real velo real disco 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 yo disco Disco Chiroku Rifiuto Gomi Rifiuto Gomi Rifiuto Gomi Rifiuto Gomi Riparazione Shufuku Riparazione Shufuku Riparazione Shufuku Riparazione Shufuku Rispetto Sonkei Rispetto Sonkei Rispetto Rispetto Sonkei Di fronte Hantaimawa Di fronte Hantaimawa Di fronte Hantaimawa Di fronte Hantaimawa Al di fuori Sottongawa Al di fuori Sottongawa Al di fuori Sottongawa Al di fuori Sottongawa Passato Aumentare Ageru Aumentare Ageru Leggere Yomu Leggere Yomu Vero Rial Vero Rial Disco Kiroku Disco Kiroku Refiuto Gomi Refiuto Gomi Riparazione Shufuku Riparazione Shufuku Rispetto Sonkei Rispetto Sonkei Di fronte Hantai-gawa Di fronte Hantai-gawa Al di fuori Sotogawa Al di fuori Sotogawa Passato Kako Passato Kako Arachide Arachide Naccase Arachide Nakase Arachide Arachide Nakase Sbuciare cala sbucciare cala sbucciare cala sbucciare cala Persona,人, persona Persona, Chito Persona, Chito Persona, Chito Per favore, o negai shimasu. Stanio. Ike Stagno Ufficio Postale Yubim Kyoku Ufficio Postale Yubim Kyoku Ufficio Postale Yubim Kyoku Ufficio Postale UBIN KIOKU PRIVATO HIKOKAI PRIVATO HIKOKAI PRIVATO HIKOKAI PRIVATO HIKOKAI VELOCEMENTE HAYAKU VELOCEMENTE HAYAKU VELOCEMENTE HAYAKU VELOCEMENTE HAYAKU RISTABILIRE RISTOA RISTABILIRE RISTOA RISTABILIRE RISTOA RISTABILIRE RISTOA RITORNO MODORU RITORNO MODORU RITORNO MODORU RITORNO MODORU ARAKIDE NAKKASEE ARAKIDE NAKKASEE SBUCIARE SBUCIARE KAWA SBUCIARE KAWA PERSONA HITO PERSONA HITO PER FAVORE ONEGAISIMASU PER FAVORE ONEGAISIMASU STAGNO IKE STAGNO IKE UFFICIO POSTALE YUBIN KYOKU UFFICIO POSTALE YUBIN KYOKU PRIVATO HIKOKAI PRIVATO HIKOKAI VELOCEMENTE HAYAKU VELOCEMENTE HAYAKU RISTABILIRE RISTOR RISTABILIRE RISTOR RITORNO MODORU RITORNO MODORU RICO RICCHI RICO RICCHI RICO RICCHI RICO RICCHI ROCCE IWA ROCCE IWA ROCCE IWA ROCCE IWA ROTOLO ROOLU ROTOLO ROOLU ROTOLO ROOLU rotolo rōru rōza rōzu rōza rōzu rōza rōzu rōza rōzu maleducato shturena maleducato shturena maleducato shturena maleducato shturena corsa dash corsa dash corsa dash corsa dash vela ho vela ho vela ho vela ho salato shio karai salato shio karai salato shio karai salato shio karai sabbia sabbia ssuna ssuna sabbia ssuna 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 salvare hodoru haro zsuna ssuna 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 haro ssuna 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 roccia iwa rotolo rooru rotolo rooru rosa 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 maleducato sirena maleducato sirena corsa dash corsa dash vela ho vela ho salato siokanai salato siokanai sabbia suna sabbia suna salvare hozon siru salvare hozon siru programma schedule programma schedule programma schedule schedule programma schedule scienza Szenza Graffiare Scracci. Graffiare. Scracci. Graffiare. Scracci. Graffiare. Scracci. Secondo. 2. Secondo. 2. Secondo. 2. Secondo. 2. Sembrare. Omoweru. Sembrare Omoarelu Sembrare Omoarelu Sembrare Omoarelu Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Servire Csakiru Serbire Csakiru Cerbire Csakiru Serbire Csakiru Bar Working Ikutska Bar Kait Ikutska Bar Ariki Ikutska Bar jetzt IKUTSUKA DEVE SUJU DEVE SUJU DEVE SUJU DEVE SUJU FORMA KÊJO FORMA KÊJO FORMA KÊJO FORMA KÊJO PROGRAMMA SCHEDULE PROGRAMMA SCHEDULE SCIENZA KAGAKU SCIENZA KAGAKU GRAFFIARE SCRACCI GRAFFIARE SCRACCI SECONDO NIVANME SECONDO NIVANME SEMBRARE OMOWARERU SEMBRARE OMOWARERU CONDANNA FRAZE PUN CONDANNA FRAZE PUN SERVIRE TUSCAER SELEVIRE USE SERVIRE USE PARICKI IKUTSUKA PARICKI IKUTSUKA DEVE SUJU DEVE SUJU FORMA Cheggio, forma, cheggio, condividere, sia, condividere, sia, condividere, sia, condividere, sia, mensola, tana, mensola, tana. Mensola, tana, mensola, tana, splendere, kagayaku, splendere, kagayaku, splendere, kagayaku, sparare, siuto, sparare, suuto, sparare, suuto, sparare, siuto. Grido Sakebu Grido Sakebu Grido Sakebu Grido Sakebu Mostrare Miseru Mostrare Miseru Mostrare Miseru Mostrare Miseru Timido Shy Timido Shy Timido Shy Timido Shy Cartello Fugou Cartello Fugou Cartello Fugou Cartello Fugou Silenzioso Sayrento Silenzioso Sirento Silenzioso Sirento Silenzioso Sirento Condividere Shea Condividere Shea Mensola Tana Sirento Mensola Tana Splendere Cagliacu Splendere Cagliacu Sparare Sciuto Sciuto Sparare Sciuto Corto Sciuto Sciuto Corto Sciuto Sciuto Grido Sakebu Grido Sakebu Mostrare Misero Misero Mostrare Misero Timido Shy Timido Shy Cartello Fugou Cartello Fugou Silenzioso Sirento Silenzioso Sirento Da Irai Da Irai Da Irai Da Irai Signore Sa Signore Sa Signore Sa Signore Sa Soutro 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 Sesto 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 Taglia Size Salta Skip Salta Skip Salta Skip Salta Skip Dormire Swimming Dormire Swimming Dormire Simming Dormire Simming Intelligente Simato Intelligente Simato Intelligente Simato Intelligente Simato Liscio Dameraca Liscio Dameraca Liscio Dameraca Liscio Dameraca Starnuto Kshami Starnuto Kshami Starnuto Kshami Starnuto Kshami Da Da Irai Da Irai Signore Sa Signore Sa Sudersi Suaru Sudersi Suaru Sesto Sesto Dairoku Sesto Dairoku Taglia Size Taglia Size Salta Skip Salta Skip Dormire Simming Simming Dormire Simming Intelligente Simato Intelligente Simato Liscio Dameraca Liscio Dameraca Starnuto Kshami Starnuto Kshami Così So Così So Così So Così So Suolo Dojo Suolo Dojo Suolo Dojo Suolo Dojo Ruvido Rufina Ruvido Rufina Ruvido Rufina Ruvido Rufina Sacco Fukuro Sacco Fukuro Sacco Fukuro Sacco Fukuro Saldi Hanbai Saldi Hanbai Saldi Hanbai Saldi Hanbai Settimo Dai nana Settimo Dai nana Settimo Dai nana Settimo Dai nana Quelcosa Nani qua Quelcosa Nani qua Quelcosa Nani qua Qualcosa Nanika Da qualche parte Doko Kani Aspro Chava Aspro Chava Aspro Chava Aspro Chava Spazio Spes Spazio Spes Spazio Spes Spazio Spes Così So Così So Suolo Dojo Suolo Dojo Ruvido Rafuna Ruvido Rafuna Sacco Furo Sacco Furo Saldi Hambai Saldi Hambai Settimo Tainana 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 Qualcosa Nanika Qualcosa Nanika Da qualche parte Doko Kani Da qualche parte Toko Kani Aspro Toko Kani Toko Kani Aspro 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 Lupo Okami Lupo Okami Lupo Okami Discorso Speech Discorso Speech Discorso Speech Discorso Speech Terrace Trascorrere Tuzias Trascorrere Tig résult Trascorrere Tuzias Trascorrere Tuzias Eraño Kumo Eraño Kumo Eraño Kumo ragno 雲 diffusione 広garu diffusione 広garu diffusione 広garu diffusione 広garu scogliattolo risu scogliattolo risu scogliattolo risu scogliattolo risu stare in piedi stando stare in piedi stando stare in piedi stando stare in piedi stando stazione echi stazione echi stazione echi stazione echi pass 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 step pass step pass ancora ancora それでも ancora ancora soledemo ancora soledemo lupo ocami lupo ocami di discorso spici discorso spici trascorrere suias trascorrere suias ragno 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 cimo diffusione hirogaru diffusione hirogaru scogliattolo risu scogliattolo risu Stare in piedi, stando, stare in piedi, stando, stazione, echi, stazione, echi, passo, step, passo, step, ancora. Sore demo, ancora, sore demo, strano, kimiona, strano, kimiona, strano, kimiona, sciopero, strike, sciopero, strike, sciopero, strike, sciopero, strike, stupido, oroca, stupido, oroca, stupido, oroca. Come, sono yona, come, sono yona, come, sono yona, soleggiato. Are, soleggiato, are, soleggiato, are, soleggiato, are, fornitura, kyoukyu, fornitura, kyoukyu, fornitura. Kyoukyu, fornitura, kyoukyu, dolce, amai, dolce, amai, dolce, amai. Tavolo, kyouu, tavolo, kyouu, tavolo, kyouu, prendere, toru, prendere, toru. Prendere, toru, prendere, toru. Gusto, agi, gusto. Agi, gusto, agi, gusto, agi, strano, kimiona, strano, kimiona, sciopero, strike, sciopero, strike. Stupido, oroca, stupido, oroca, come, sono yona, come, sono yona, soleggiato. Are, soleggiato, are, fornitura, kyoukyu, fornitura, kyoukyu, dolce, amai, dolce, amai. Tavolo, kyouu, tavolo, kyouu, prendere, toru. Prendere, toru, gusto, agi, gusto, agi. Taxi, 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 taxi. Insegnare, toru, insegnare, toru, insegnare, toru, insegnare, toru. Raccontare, toru, raccontare, toru, raccontare, toru, raccontare, toru. Terribile, terribile, hidoi. Terribile, hidoi. Teatro, kekijou, teatro, kekijou, teatro. Kekijou, ladro, toru, ladro. Torobo, ladro. Torobo, ladro. Torobo, pensare. Torobo, pensare. Torobo, pensare. Torobo, pensare. Torobo, questo. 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 anche se da che do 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 attraverso true attraverso Through Attraverso Through Attraverso Through Taxi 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 Insegnare Ossieru Insegnare Ossieru Raccontare You Raccontare You Terribile Hidoi Terribile Hidoi Teatro Gekijou Teatro Gekijou Ladro Dorobo Ladro Dorobo Pensare Tōmou Pensare Tōmou Questo Kono Questo Kono Anke se Anke se Dakedo Anke se Dakedo Attraverso Suru Attraverso Suru Mal di Is Mal prestige Mal di Stomago Futsu Mal di Stomaco Futsu Mal di Stomaco Futsu gettare slow gettare slow cravatta necktie cravatta necktie cravatta necktie cravatta NECTAI MINUSCURO CHIISANA MINUSCURO CHIISANA MINUSCURO CHIISANA MINUSCURO CHIISANA STANCO TUCARETA STANCO TUCARETA STANCO Scareta. Stanco. Scareta. Insieme. Iscioni. Insieme. Iscioni. Insieme. Iscioni. Insieme. Iscioni. Lingua. Sta. Lingua. Sta. Lingua. Sta. Lingua. Sta. Soggetto. Kemme. Soggetto. Kemme. Soggetto. Kemme. Kemme. Spazzare. Sweep. Spazzare. Sweep. Spazzare. Sweep. Spazzare. Sweep. Lacrima. Namida. Namida. Lacrima. Namida. Lacrima. Namida. Mal di stomaco. Futsu. Mal di stomaco. Futsu. Gettare. Gettare. Slow. Cravatta. Nektai. Cravatta. Nektai. Minuscolo. Chisana. Chisana. Minuscolo. Chisana. Stanco. Scareta. Stanco. Scareta. Insieme. Iscioni. Insieme. Iscioni. Lingua. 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 Sta. Soggetto. Kemme. Soggetto. Kemme. Spazzare. Sweep. Spazzare. Sweep. Lackrima. Namida. Lackrima. Namida. Loro. Karela no. Loro. Karela no. Loro. Karela no. Karela no. Questi. Korea. Questi. Korea. Questi. Korea. Questi. Korea. Pure. Mo. Pure. Mo. Pure. Mo. Pure. Mo. Giro. Cittadina. Cittadina. Town. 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 Cittadina. Town. Tradizionale. Dentotechina. Tradizionale. Dentotechina. Tradizionale. Dentotechina. Tradizionale. Dentotechina. viaggio liocò viaggio liocò viaggio liocò viaggio liocò tesoro tà kara tesoro tà kara tesoro tà kara tesoro Takara Guaio Toraburu Guaio Toraburu Guaio Toraburu Guaio Toraburu Fiducia Shindai Fiducia Shindai Fiducia Shindai Fiducia Shindai Loro Calerano Loro Calerano Questi Corera Questi Corera Pure Mo Pure Mo Giro Cittadina Town Cittadina Town Tradizionale Tentotekina Tentotekina Tradizionale Tentotekina Viaggio Ryokou Viaggio Ryokou Tesoro Takara Tesoro Takara Guaio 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 Toraburu Toraburu Guaio Toraburu Fiducia Shindai Fiducia Shindai Due volte Nido Due volte Nido Due volte Nido Due volte Nido Ombrello Casa Ombrello Casa Ombrello Casa Ombrello Casa Capire Vakaru Capire Vakaru Capire Vakaru Capire Vakaru Irritato Doe o Irritato Doe o Irritato Doe o Irritato Doe o Utile Yúyúyó Utile Yúyóo Utile Yúyóo Utile Yúyóo Trezioso Kícióna Prezioso Precióna Prezioso Kícióna Precióna Vario Irohna Basto Kodaina Basto Kodaina Basto Kodaina Basto Kodaina Dentifricio Hamigakiko Dentifricio Hamigakiko Dentifricio Hamigakiko Dentifricio Hamigakiko Vista Miru Vista Miru Vista Miru Vista Miru Due volte Ido Due volte Nido Ombrello Casa Ombrello Casa Capire Vakaru Capire Vakaru Irritato Doyou Irritato Doyou Utile Utile Uyuu Utile Uyuu Prezioso Chichona Prezioso Chichona Vario Ironna Vario Ironna Basto Vasto Basto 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 Co-da-ina Koda-ina Denti fri-cho Denti friccio Vista Vista Miru Villaggio Mura Villaggio Mura Villaggio Mura Villaggio Mura Aspettare Matsu Aspettare Matsu Aspettare Matsu Aspettare Matsu Parete Kabe Parete Kabe Parete Kabe Parete Kabe Volere Hoshides Volere Hoshides Volere Hoshides Volere Hoshides Noi Noi Vare Noi Vare Noi Vare Noi Vare Why N Elsa Close House Noi A cosa? nani? dove? doco dè? dove? doco dè? dove? doco dè? quale? dottcì? quale? dottcì? quale? Tocci, quale? Tocci, volontà, isci, volontà, isci, volontà, isci, volontà, isci. Villaggio, mura, villaggio, mura. Aspettare, matsu, parete, kabe, volere, hoshidesu, volere, hoshidesu, noi, wareware, noi. Wareware, indossare, kiru, indossare, kiru. Che cosa? Nani? Che cosa? Nani? Dove? Tocci, quale? Tocci, volontà, isci, volontà, isci. Senza. Nascite. Senza. Nascite. Senza. Nascite. Meravigliarsi. Wanda. Meravigliarsi. Wanda. Meravigliarsi. Wanda. Filato Ito Filato Ito Filato Ito Filato Ito Giovane Wakai Giovane Wakai Giovane Vakai Linea zigzag Zikuzang sen Mal di denti Si tu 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 Tonno Tuna Tonno Tuna Tonno Tuna Tonno Tuna Genere Type Genere Type Genere Type Genere Type Generalmente Tujo Generalmente Tujo Generalmente Tujo Generalmente Tujo Giki dare no di chi dare no di chi dare no di chi dare no senza nascite senza nascite meravigliarsi wonder meravigliarsi wonder filato ito filato ito giovane 若i giovane 若i linea zigzag jigzag sen linea zigzag jigzag sen mal di denti si tu mal di denti si tu tonno tuna tonno tonno genere type genere type generalmente 通常 generalmente 通常 di chi dare no di chi dare no